Ecco, ci siamo quasi, ci siamo quasi, forza, un'altra sfitta Ah, ecco, vedo la testa, vedo la testa, sta arrivando, sta arrivando Che presto lasciate like per aiutarla a partorire, brevissimi, stanno arrivando i like, stanno arrivando i like e adesso Eccolo qui Finalmente Guarda che bel bambino Poverdi Che carino Somiglia più al padre che a te Oh mio Dio, è nato Sì, eccolo Oh mio Dio, finalmente Ottimo lavoro, cara Sì, certo, ovvio Non ti preoccupare, riposati Il tuo l'hai fatto finora Che carino, ha preso tutto dal padre Ora ti prendo e ti faccio vedere il mondo esterno Tu, Emi, pulisci tutto il resto e pensa a lei, ovviamente Ci penso io, sì Grazie di tutto No, caro Andiamo piccoletto, ti chiameremo Sbriser Sì Sì, esatto, esatto, proprio quello che hai detto te Sono completamente d'accordo Dov'è la mia porta di casa? Oh, eccola Guarda, questo è il mondo esterno E ti appartiene E ti appartiene Sì, sì, esatto, esatto Qualunque cosa tu abbia detto E appartiene a noi due Ma mi si chiama la mamma mia? Ragazzi, scrivetelo in questo senso dei commenti Che non me lo ricordo, grazie Cavos controllo Lo vedi? Il mare L'orizzonte Tutto ci appartiene, piccoletto Ha già appartito Potrai... Sì, esatto, esatto E potrai vedere tutto non appena crescerai un po' Comunque ragazzi Lasciate like così che possa già crescere Parlare e camminare Eh? Stanno arrivando Stanno arrivando E come se stanno arrivando Ok Sbrizer, stai per crescere Visto? Tutto il potere dei like Grazie ragazzi Ora possiamo proseguire con la storia Oh no Vedi piccoletto? Ora puoi già camminare, parlare, muoverti E tra poco svilupperai i tuoi poteri Ma, ma che figo Quindi sono shadow Sarò diventato te Non così tanto Piano, piano, piccoletto Prima Come fatti a correre veloce come fai tu? Devi crescere E poi ti concentri tutto sulle gambe Tutto sulle gambe Ti alleni, ti alleni, ti riscaldi Tutto sulle gambe Vu, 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 vu Deve essere veloce Deve essere veloce Ok È facile Sì E poi Ti concentri Ti concentri Accumuli tutta la forza Sulle gambe Ok Allora devo correre veloce Veloce come te Devi un po' riscaldarti Ovviamente Cioè Un po' piano Però comunque Appena riuscirai Ecco C'è tanti Wow Ma sei velocissimo E questo è poco del mio potere Posso fare molto più di quel riccio blu chiamato Sonic Wow Oh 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 Ma Chi è quella? Grazie mille Emi Dai Eh Vado a vedere che cosa stanno facendo D'accordo Ci vediamo lì sotto Rouge Oh Ciao Ti sei già ripresa? Ciao Tu chi sei? Io sono tua madre Mia mamma Ma che carino Ma Diciamo Può camminare Può Può parlare Ma com'è possibile? Posso parlare Perché se hai il potere dei like Posso fare tutte queste cose Eh già Il potere dei like Mi sono Guarda Guarda La crescita del mio pigliolo Questo è un peccato Io Sto imparando anche a correre veloce Come fa papà Però papà è più bravo Beh a questo proposito In realtà Sai che a questo punto Potresti anche Essere in grado di volare Davvero? È vero come la mamma Che le ha lette? Wow Esatto Ah ma c'è un piccolo problema A dire il vero Qual è? È che Beh la maggior parte Delle persone Non è ancora iscritta Alcuni di loro Non sono ancora iscritti Cosa? Oh no Ma com'è possibile? Sì Questo è un grosso problema La maggior parte delle persone Non sono iscritte? No Dobbiamo avviare Come facciamo? Ragazzi È il vostro momento Non piangere Non piangere Non ti preoccupare Ragazzi iscrivetevi Ora e subito Ora subito Chi non è iscritto Si iscriva adesso Così posso imparare a volare Come fa la mamma Magari ci provo Oh Oh Sta funzionando Stanno arrivando le iscrizioni Sì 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 Papà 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 Piano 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 Ok Ok Grazie Oh Grazie papà Oh mio Dio Devi stare più attento Quando provi i tuoi nuovi poteri Cacchio Stavo per morire Che paura Ah spero un po' di acqua Sì È come se stai per morire L'acqua è letale per noi Oh cambio Allora non voglio più giocare con l'acqua D'accordo allora Perché magari non vado a prendere il piccolo Sonic Così potete giocare Fanno amicizia Eh sì Mi sembrava un'ottima idea Il piccolo Sonic Chi è? Infatti Infatti È mio figlio Ti piacerà un sacco Sarete ottimi amici Torno subito Ciao Emi A dopo Oh ma quanto è bello Il nostro piccolino Va bene Quindi Torniamo a casa E prepariamo tutto Per accogliere il piccolo Sonic Ok? Wow Andiamo Va bene andiamo Ma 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 com'è papà Questo bambino È tipo come me Oppure Molto È Molto Simile A te Comunque sì Vi assomiglierete Ovviamente tu sei più forte Ricordatelo Ma a parte questo Sì Sì gentile Gioca con lui Divertitevi Va bene Ok Allora vedrò Posso fare Ok Nel frattempo Sì Io e Rush abbiamo delle cose da fare Ci vediamo dopo Ciao piccolino Ciao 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 Ok quindi devo aspettarlo qua Oh è qua È arrivato Oh Ehi Ehi ciao Come stai Io mi chiamo Sonic Baby Sonic Oh Ma quindi tu sei Sei il figlio di Sonic Il mio amico Di mio papà Sì Cioè nel senso Dire amico di tuo papà È un po' troppo Come parola Dato che mio padre Lo sfotte sempre Credo anche tuo padre Sfotta sempre mio padre Oh Quindi noi dovremmo Sfotterci per forza No Non per forza Tranquillo Cioè io posso diventare Il tuo amico Anche perché aspettavo La tua nascita Già da tanto tempo Dato che non ho amici E Tails è ancora piccolo Per fare dei figli E quindi io Sono da solo Per il momento Oh cavolo Tranquillo Allora diventerai Il mio amico E vai Divento tuo amico Allora cosa facciamo Corriamo Saltiamo Andiamo in giro Oh Possiamo fare Delle corse Vedere come Andiamo veloci Ok va bene Allora facciamo una cosa Chi arriva Per prima A quel Al secondo albero Lì in fondo Vince Ok va bene Va bene Ok ho capito Quello che hai detto Bene Allora Al mio avvio eh Ok 3 2 1 E Via Aspetta Cosa Come va ad essere Così veloce Ho vinto io Ho vinto io Ma come faccio Io sono Sonic Io sono il figlio di Sonic E tu Invece sei via di Shadow Io Ho le gambe molto molto veloci Io pure voglio essere veloce come te Eh lo so Ma dovrei imparare Purtroppo Il mio È un mestiere difficile Ma che mestiere difficile Io ci devo riuscire Io sono il figlio di Shadow Eh lo so Ma dovrai fare conti Con tante altre cose Che c'è Non ci riesci Eh Poppante Eh Dove arriva questa voce Ah Ah Chi è Ah no Stai attento lui Lui è Eh Dottor Eggman Mio papà mi ha detto Che dobbiamo starci alla larga E perché Oh Tuo padre dice un sacco Di quelle bagianate Che tu non ne hai idea E quindi Mi dispiace Ma sarò costretto A Farti capire il contrario Sì perché io sono una persona buonissima Eh Una persona buonissima E cosa si vuoi insinuare Tu sei una persona cattivissima Anzi Eggman Dice vero Sonic Io non sono una persona cattiva Assolutamente no ragazzi Io invece Sono una persona Molto molto simpatica Che dà i gelati E bambini Ah Io voglio un gelato Anche se sarebbe Anche se sarebbe La prima volta Che lo assagerei Beh Immagino Immagino Da dove sei nato da poco Eh Ma Dottore Eggman Non vorrei insinuare che Tu lo stavi spiando Dalla sua nascita Eh Beh Diciamo che Forse sì Però Può anche essere di no Ragazzi Che ne dite Eh Io Io Anche se mi spiando Fin dalla nascita Io sono a posto Sembri buffo Sembri nuovo Beh E così che mi chiamano Eggman Sai com'è No Che significa Eggman Significa Uomo Uovo Ah Che nome buffo Eh vabbè Lasciamo perdere queste cose Allora piccolino Eh posso parlarti in privato Mentre non c'è Sonic Il Baby Sonic Che ci Ascolta Eh Sì Attento Io ti ho avvisato In caso vado a chiamare Mio papà per sicurezza Ok Va bene Bevi Sonic Cosa ti ho detto Oh no Niente Niente Non mi ha detto nulla Bene Ci vediamo Ciao Oh Bene Io Allora Che cosa dobbiamo Di cosa dobbiamo parlare Beh Piccolino Vieni con me Ok Dove Qua dietro Ok qua Sì esattamente Senti Tuo papà Ha una cosa Molto importante Che potrebbe Che potrebbe Star a significare Una cosa molto importante Per me Se tu riesci a farmela avere Io ti do tanti gelati Oh Davvero È così tanto semplice Sì È molto più semplice Di quello che pensi Piccolino Che fa Accetti Ah Va bene Accetto Dove devo trovarlo Vai in casa Sarà una gemma Una gemma Molto importante E me la porti qua Sempre Qua Ok vado Ok perfetto Vai pure piccolino Vai pure Che strana risolta Ok quindi Devo trovare una gemma Mi ha detto Io so Sì è una gemma Apposto Lì sopra Vabbè Allora Magari È qua È qua Dovevo andare Che strano Questo posto Wow Una leva Oh Smeraldo del caos Aveva detto che era una germa Forse era questo davvero Ok Ottimo Buono così a sapersi Ok Bene Ragazzi Scrivetemi Scrivetevi qua sotto Nei commenti Quanto sono Gli sveraldi del caos Magari voi lo sapete Perché non mi ricordo Quanti sono Gli sveraldi del caos Ok Anche perché c'è In realtà Non è che non me lo ricordo Che non lo so proprio Ok Posso consegnare Lo sveraldo del caos Al dottore Ekman Dottore Ekman Oh E mi ha portato la gemma Bravo Dammela Consegnamela Ecco Va bene Oh Grazie mille Adesso Posso andare Ci vediamo piccolino Oh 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 Ma Che strano Ok Perfetto Adesso me ne ritorno Da mio papà Ok Perfetto Allora Cosa posso fare Dov'è la gemma Dov'è la gemma Non lo so Ruggi Dov'è la gemma È scomparsa È scomparsa Papà Hai visto la gemma Era importante Dì Come sei importante L'hai vista Sì Gliel'ho consegnata Ad un tizio Che sembrava un uovo Oh no È finita Oh no Siamo Siamo spacciati Caos contro Aaaaa Che sembrava un uovo Oh no Che sembrava un uovo Oh no Che sembrava un uovo